Ciao a tutti, sono Silvia e adesso vi racconto questa fiaba che si intitola Il brutto anatroccolo. C'era una volta un'anatra che stava aspettando la schiusa delle sue uova, poste nel nido fatto sulla riva di un laghetto all'interno del campo di una fattoria. Poco a poco le uova si schiusero tutte e ne uscirono dei bellissimi pulcini, tutti dorati. Però mancava ancora un uovo, quello più grande di tutti. Lui tardava a schiudersi. Finalmente l'uovo si aprì e... Che sorpresa! Mamma Anatra e i suoi fratellini videro uscire da quell'uovo più grande del normale uno strano anatroccolo, tutto grigio e goffo. I suoi fratellini lo ribattezzarono subito Brutto Anatroccolo e non mancavano mai di prenderlo in giro e fargli gli scherzi. Mamma Anatra cercava di difenderlo come poteva. E quando era triste, il brutto anatroccolo correva da lei a farsi stringere e coccolare. Ma purtroppo anche le altre anatre che abitavano il laghetto lo deridevano e lo prendevano in giro, tanto che il poverino tornava sempre a casa con i lacrimoni agli occhi. Un giorno il brutto anatroccolo decise che ne aveva abbastanza di tutte quelle stupide anatre che lo trattavano male. Andrò dove troverò delle anatre che mi sappiano apprezzare per quello che sono, si disse e spiccò un volo incerto con le sue piccole alette. Non riuscì ad andare molto lontano e per la stanchezza si fermò in uno stagno lì vicino, dove vide arrivare uno stormo di anatre selvatiche. Forse loro mi accetteranno meglio di come mi hanno accettato le anatre della fattoria, pensò. Il brutto anatroccolo si avvicinò piano piano allo stormo che stava riposando sulle acque dello stagno e quando fu abbastanza vicino, si presentò facendo la riverenza. Salve a tutte, signore anatre selvatiche. Io sono. Ma non fece in tempo a finire la frase che già le anatre selvatiche lo stavano additando e deridendo. E cosa saresti tu? Un anatroccolo mostriciattolo? E continuarono a ridere. Il povero anatroccolo, deluso, amareggiato, in lacrime, scappò via anche da lì, finché stremato dal volo. Non si fermò sulle rive di un altro stagno non molto lontano. Lì vide degli splendidi e candidi cigni che nuotavano con grazia ed eleganza sullo specchio dell'acqua. Erano così belli che il brutto anatroccolo ne rimase incantato. Più li guardava e più pensava: quanto vorrei essere bello come loro! Così, senza nemmeno accorgersene, aveva nuotato verso di loro, fino ad arrivare praticamente in mezzo al gruppo. Forse mi beccheranno e mi cacceranno anche loro, pensò l'anatroccolo. Ma preferisco che siano a farlo loro, che sono bellissimi davvero, piuttosto che quelle stupide anatre vanitose. Ma invece che deriderlo e cacciarlo, i cigni gli corsero tutti incontro, salutandolo e abbracciandolo. Il brutto anatroccolo non capiva e chiese: Come mai non mi deridete, non mi prendete in giro per quanto sono brutto? Una di loro gli rispose: Brutto tu, ma se stai per diventare uno splendido cigno! Cigno io, rispose sbalordito il brutto anatroccolo. Tutti i cigni si misero a far di sì con la testa e gli sorrisero con calore. Aspetta qualche giorno e vedrai. E fu così che dopo pochi giorni il brutto anatroccolo si svegliò ed andatosi a specchiare nello stagno, vide che tutte le sue piume grigiastre erano diventate bianche come il latte. E la sua goffaggine si era trasformata in un portamento elegante ed aggraziato. Era diventato un cigno. E quanto era bello! Il più bello di tutto lo stagno! Quando era ancora un brutto anatroccolo, non avrei mai immaginato che un giorno sarei stato così felice. E spiccò al volo insieme a tutti i suoi nuovi amici. Questa fiaba ci insegna che solo credendo sempre in se stessi e nelle proprie capacità, alla fine si riesce a diventare grandi accettandosi per quello che si è. Fine della fiaba. Vi è piaciuta? Spero proprio di sì. Se è così, potete andare sul nostro sito fabulinis.com dove troverete questa fiaba e anche tante altre. Per ora è tutto. Grazie del tempo passato insieme. Io vi aspetto alla prossima fiaba e vi mando un bacio. Ciao!